Benvenuti tutti all'Ippodromo del Savio, è la sesta giornata di corsa in questo sabato 27 giugno 2026 e stiamo per andare a vedere cosa succederà nel primo impegno serale, il premio Ippo Restaurants, dotazione di 6.600 euro, una corsa da reclamare per indigeni di 3 anni che appunto verranno reclamati a partire da euro 10.000, è una corsa sul miglio e la macchina sta incominciando a muoversi dopo aver chiamato a raccolta i 5 concorrenti di questa corsa. Andiamo a leggere il campo dei partenti con il numero 1 Into the Wild con Mario Greco, il numero 2 è Interrec con Roberto Ruvolo, il 3 Immenso Black Davide Di Stefano, il numero 4 Illinois Mark Davide Cangiano e con il numero 5 troviamo Ivana Fass con Francesco Tufano. La macchina ha superato il segnale rosso per allenamento che è completato. I cavalli sono tutti e 5 dietro l'autostart e ora si partirà. Partenza, il più veloce al via è Immenso Black, Interrec prova a difendere la seconda posizione, fuori e prova ad arrivare l'Illinois Mark, ma i giochi sono fatti già all'ingresso in curva. Immenso Black è davanti a tutti, appunto seconda posizione abbiamo Interrec e poi gli altri 3 cavalli con il numero 1 di Into the Wild che ha preso la terza posizione in corda. Ovviamente una volta partiti con un minimo di sollecitudine c'è subito un rallentamento 15,8, i primi 200 metri per nulla particolarmente svelti e l'andatura sta rallentando ulteriormente. I 5 cavalli sono attualmente in fila indiana e attraversano in maniera molto morigerata quella che è il secondo parziale, quindi i secondi 200 metri per un totale di 32,6. Ovviamente sono in 5 e sono uno dietro all'altro senza nessuno che abbia grandi intenzioni di muovere, perché ovviamente l'andatura è particolarmente lenta, ma davanti c'è il cavallo più appoggiato al gioco e quindi in pochi hanno voglia di andare a avventurarsi nelle esterne. Ci prova in questo momento, dopo un 18,3 della curva, ci prova in questo momento Francesco Tufano con la sua Ivana Fass, che prova ad andare a veleggiare in mezzo tra il primo e il secondo, che sono sempre Immenso Black e Interrec. Quando abbiamo fatto gli 800 metri in 1,065, quindi veramente marcia quasi di trasferimento, quando ora entriamo nella penultima curva che ovviamente vede accelerare il ritmo, perché Immenso Black deve incominciare a giocarsi le sue carte e abbiamo un'accelerazione per un 15,4, quindi Immenso Black ha accelerato, ovviamente diventa più difficile per Ivana Fass che cammina a destra, dietro di lui c'è sempre Interrec che segue come un'ombra il leader della corsa. Entriamo negli ultimi 400 metri dopo un 14,5 mentre sbaglia Into the Wild, entriamo quindi nella curva. Numero 1 Into the Wild e sempre al comando Immenso Black, che non sembra avere in questo momento nessun tipo di problema, anche se dietro di lui Ivana Fass e Interrec attendono solamente le fasi finali della corsa. 15,2 per la curva, Davide Di Stefano tiene solamente controllata l'andatura del suo allievo Immenso Black, il palo si avvicina, quindi Immenso Black va a tagliare primo il traguardo davanti al numero 2 di Interrec e il numero 4, se non mi sbaglio, di Illinois Mark. Quindi una vittoria relativamente semplice per Davide Di Stefano, una volta che si è messo davanti a tutti, un tempo assolutamente non significativo perché è stata una marcia di trasferimento per almeno 1 chilometro. Quindi andiamo a rivedere l'ordine d'arrivo definitivo, primo il numero 3, quindi ripetiamo ancora Immenso Black, al secondo posto abbiamo il numero 2 e poi il numero 4, che segue in terza posizione precedendo il numero 5 di Ivana Fass. Quindi ancora una volta complimenti a Immenso Black, Davide Di Stefano sia al training che alla guida per la scuderia Prosperus, per questo maschio figlio di Aladdin F.